Sono state le note del Vapensiero a chiudere la triunfale tournée del Teatro Comunale di Bologna in Giappone. E mentre core e orchestra salutavano Tokyo, un cartellone inneggiava al paese nipponico. Il Vapensiero a chiudere la triunfale tournée del Teatro Comunale di Bologna in Giappone. L'orchestra e il coro a tutto il personale del teatro e questo deviamo essere in Italia tutti orgogliosi e a Bologna tutti felici. Il tournée in Giappone, a pochi mesi dal terremoto e dal disastro nucleare che ha fatto tremare il paese, si è concluso con la recita dell'Ernani, opera verdiana inedita per i melomani del Sol Levante. La tournée in Giappone si era aperta il 10 settembre ad Otsu con la Carmen di Bizet, seguita dai puritani di Bellini, per poi spostarsi a Tokyo, arricchita dell'opera verdiana. Più che di un addio, quello dato dal Teatro Comunale a Tokyo sembra avere il sapore dell'arrivederci, almeno così sperano le maestranze e gli artisti impegnati nella tournée. La terza in Giappone per il teatro bolognese.